il parassita il demone l'arconte il volador e quella vocina che si insinua dentro di te nella tua mente e ti suggerisce sempre che tutto andrà male che devi temere che devi aver paura che devi essere preoccupato e che ti impedisce di vedere il bicchiere mezzo pieno ti impedisce di notare i segnali positivi e ti rinchiude in un bozzolo di paura e quella vocina che ti suggerisce che non c'è nulla da fare che andrà tutto storto e che ti spinge a mandare tutto all'aria ti istiga la rabbia ti istiga odio ecco cosa fa quella vocina ecco cosa fa il parassita ti induce a produrre quel tipo di vibrazioni quel tipo di emozioni e poi se ne nutre è così che diventi il suo cibo smettiamo di nutrirlo mente divina cuore di gesù mi liberi dal parassita e mi rendi amore mente divina cuore di gesù mi liberi dal parassita e mi rendi amore mente divina cuore di gesù mi liberi dal parassita e mi rendi amore Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore. Mente divina, cuore di Gesù, mi liberi dal parassita e mi rendi amore.